Salve tutti ragazzi e bentornati su Bertra Reaction, oggi tornano le dashcam, i bad drivers of Italy, i peggiori guidatori dell'Italy Era in inglese, non so se avete capito Oggi siamo qua perché ci piace vedere la gente che fa stuc Mi raccomando se volete vedere altri content del genere passate dalle live, BertraTV il link è in descrizione Perché anche ora sono in live in realtà, voi non lo sapete E vi siete persi un video della madonna Quindi, link in descrizione, venite, fate la sabina, datemi un bacio in bocca Partiamo Nabuli Nabuli mille colori Vabbè, devo dire che era abbastanza scialla sta roba Cos'è che è? Pino Torinese Così! A due volte, cioè c'è la combo, questo posto lo superano sempre così Minchia, che pelo! Che pelo piccolino proprio! Ne ho un pelino piccolo Eppà! Vabbè sì Proprio così ha deciso di saltarlo Civezza Madonna! Ha tanto così da diventare un ricordo calorosissimo la sua esistenza Nettuno Vabbè, dei pagliacci tutti Perché c'ha la portiera spalancata? Aveva la portiera spalancata Scusate L'aglio E la cipolla Madonna Madonna, così Comunque posso dire che la gente che ha la 500 Abarth tendenzialmente ha un'estrema testa di cazzo Sul Mona È diventato un party di colpo Maddaloni! Non so dove sia Vediamo un po' Minchia, le superate di qualità Minchia, che superata Vabbè, ma devi essere proprio stupido comunque Cioè, quale parte di te dice Ok, sono nella corsia sbagliata, devo girare comunque Ok, controllo che ci sia gente No Così Mamma mia i camionisti come al solito Testa di cazzo Così Ma Perché gli è entrato nel fanalino così senza Senza neanche preoccupare Ha detto proprio Io entro dentro di te Svuotare una vetrinetta Lo fai tu Gli fai dare gli scatoloni Guarda questo, guarda questo Porca puttana Porca puttana Cazzatissimo Questo è Visibilità zero E giustamente Si è lanciato Palermo Bellissima città L'unica volta che sono stato a Palermo Ho parcheggiato All'altezza di questo palazzo lì davanti È molto casuale come cosa Se non sbaglio poi Da qui Torni indietro Vai a sinistra E sei nel centro Non chiedetemi perché mi ricordo sta roba Quattro con il BMW Palese Madonna Raga io vorrei dire che sono dei coglioni Ma l'ho fatto anch'io sta cosa L'ho fatta anch'io Quindi devo stare zitto Devo fare estrema pippa Perché io l'ho preso questo cazzo di bordino Così con l'auto una volta Però era notte e pioveva Non era pieno giorno Questa è l'unica scusante che ho Con il rosso Con il rosso Con la pula Godo Quanto godo Abbiate grasso Chissà Bambini Indoviniamo cos'era la parte censurata Scopriamolo insieme Cosa potrebbe essere Avete detto bio Esatto La parola è bio Biologico Il maiale biologico Milano Vediamo dov'è questo Cazzo dovrei fare gioco Che essere Milano Però Mi vengono a dire Periferia sud Alla fine di via Carlo Bazzi Ma non sono sicuro Appena gira posso dirvelo A parte dopo che stira le persone No non è Carlo Bazzi Questo qui è ubriaco Come la merda Minchia ubriaco vero Veccio che incidente Veccio che incidente Ma davvero Ma mi spiegate cos'è Che ragione Cioè È finito in una casa Ma raga Cioè guidare ubriachi No Ma se devi guidare ubriaco Guida piano perlomeno Non hai 180 all'ora Minchia che coglione Hai trovato qualcosa Che vuoi stare meglio Monopattino elettrico Ma cos'è Dove sta andando Dove sta andando bro Fantastico questo No vabbè Per non farsi beccare Dalla telecamera Signori Non sono neanche arrabbiato È geniale Mi ha fatto ridere Mi ha fatto ridere Bravo Madonna Santa Posso dire che qui Potrebbe essere colpa di entrambi Allora Grandissima colpa Della tizia Che porta il figlio Poi a fare questa stronzata E non guarda Però se c'è una fila di macchine Non è che lei superi 180 all'ora Questa è l'unica altra cosa Però se è fermato È stato bravissimo Quindi è colpa solo Della tizia Vaffanculo Inculata Inculata 3, 2, 1 Sono così chiamate Le inculate ragazzi Sono così chiamate Motorello Completamente In contromano Bonk Minchia Si è salvato Per grazia di Cristo Però ha chiesto Scusa Scusa Sono un coglione Ha ha Minchia Il tir che torna indietro Madonna Che paura Vi ho mai detto Che non mi stanno Simpatici I camionisti Oh Provincia di Naboli Dai Vediamo un po' Cosa ci Vabbè dai La cosa più basica Di tutte Tagliare la strada Per prendere l'uscita Niente di grave Che paura Mi sono cagato È restituto un jumpscare Questo Mi sono cagato Addosso anch'io Oh Inculata 3, 2, 1 BOM Vabbè Chiamatissimo Guarda come esce Madonna è incazzato Come una lippa Madonna è incazzatissimo No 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 Coglione Mi è piaciuto il No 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 Non capisco Can sei dorifto Can sei fosso di brutto Micchia ma che fosso è 8 metri Fuori strada Su doppia Linea Tratteggiata C'è la polizia Che ridere Che ridere Madonna quando compare la polizia così Io un seghino me lo farei Proprio Piccolo Ma fra Tutto Minchia Ma che cazzo Cioè si è lanciato Con la bici Ha detto Ma si al massimo Muoio Oh Milano Monopattino elettrico No dimmi che fa cadere Quello in B La gente col monopattino elettrico Deve esplodere Deve cancellarsi Dall'esistenza Deve proprio Sparire Il monopattino elettrico È la cosa più stupida E rincoglionita Che ci abbia regalato Gli ultimi dieci anni Del mondo Vabbè Guarda Cazzo figlio di puttata Questo sono io Questo sono assolutamente io Comunque Vabbè Se dovessi contare La volta che Mi sono beccato I cazzo di Scimpanzee Che non danno la precedenza Alle rotonde Varati Dovrei fare una compilation Solo io Olè Oppa Tubi Orc Tubi per tutti No Un segreto Si è impiantato il palo Nella macchina La Mustang Bella la Mustang Mos gasa e si stampa Vabbè ma Dei efficienti Tutti Delle scimmie Quello con Con la Mustang La polizia Subito dietro Che ridere Che ridere Subito dietro E' Peru Di Milano Vai il chioppo Madonna Cioè ma anche qui L'aveva visto Cioè non è che è comparso da nulla Era lì Perché hai deciso di essere stupido Cotronei Che cazzo Quelli con le 500 Abarth Raga Che fanno le garelle Ma che falliti Ma chi vese in cura Spero si sia stampato Madonna si è distrutto Ma che cazzo era successo Si è disintegrato l'auto C'era una ruota Ma che ridere Oddio Oddio Quello che cazzo sta facendo Dove va Si è sbagliato E' andato E' andato a prendere l'autostrada Al contrario La pula Eeeh Orc Oputain Francese Oputain Che botta davvero Che tegolone raga Che tegolone Zio Pera Che paura Monopattio elettrico Niente da fare raga Proprio Proprio rincoglionito Mamma mia Inculata Questa è gratis Come fa a saperlo E batte le mani Ma sei un deficiente Ma cosa stavi facendo Pur di non frenare E' un altro Sei scemo Madonna La voglia ogni tanto Di scendere dall'auto E corcare di botte la gente E vabbè Giustamente Il tizio in bici Nella tangenziale E la pula Che moglie Se lo scopa Un po' tardi No dimmi che si stronca Tutta la Come Come è possibile Madonna Il Volvo I600 all'ora Sa che Il coso qua Del Del disabile Era andato alla persona Sbagliata A sto giro Onesto Onesto Andato alla persona Più sbagliata In assoluto Oh Palese Chiamato Chiamato Ormai lo sappiamo Se c'è una frenata E' proprio un'inculata Ma secca proprio Madonna che drift Ha driftato secca Quest'auto Dopo Eeeh E' la madonna Cos'è Grande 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 Questo ha deciso Che vaffanculo Madonna Tu stai male Tu stai male Camion che supera Camion Mi ha appena detto Un crimine Ok Ok Nocturno Dimmi Dimmi tutto Lo racconteremo Alla polizia Ma Mo stirano il tipo Non stirate il bro Stavano per stirare il bro Puttana Puttana Minchia sesto Che città di merda Eppala Stava per Stava per Ragazzi Sei coglione Vabbè Il tizio che passa Col rosso secco Così poco Così poco Ma che cazzo Milano No vabbè Il ducale Questa è Piazza Napoli Questa è Piazza Napoli E vi posso assicurare Che è uno degli incroci Più brutti Di Milano E' veramente Una Merda Una merda Fierissima Beh lui è un deficiente Godo un pochino Un po' scemo Devi essere Madonna Santa Concorso di stupidità Qui eh Tizio che si lancia E corre in mezzo alla strada Versus Gente che supera Dove non deve Che paura Vivi a 1 a 14 A Bologna Fra Fuori di testa Da fare Sulla 1 Sta roba Fuori di Melons Fenomeno Record video Record video Ma perché Cioè Ma in che ragionamento Ha detto Farò questa troiata È vero Godo Ci sono giornali Mi seguo Mi seguo Allora Quelli che vanno Sulla corsia di emergenza Quando ci sono Gli ingorghi Io scenderei Gli bucherei Le gomme a mano A mano Gli sbucherei le gomme Cazzo Che maledetti Questo Ma è palese Che lo fa Mamma mia Che pagliaccio Dove cazzo vai Tutto qui sta tutto il tempo così Che ridere Sapete che io ho visto Una cosa simile Fermi tutti Io ho visto una cosa simile A Milano una volta Aspettate Devo ritrovare L'avevo filmato Per quello mi era venuta in mente Di fare quelle cose Allora Eccolo qua Guardate bene La macchina bianca Dove vedete che sono tipo Tre persone che tengono Un pezzo di compensato sopra Faceva troppo ridere Raga Io vi giuro Raramente ho riso così tanto Veramente fuori di melone Raga Ehi, ehi.